Che vuoi fare la intro? Dio bonus, se no poi quando monto i video che cazzo metto all'inizio? Eh appunto, no? Ciao a tutti, io sono Koma Io sono Johnny Bandicoot E stasera, Fresh Con Spiro Ma lo volete capire che è incentrato su questo? Spiro, bisogna raccogliere delle Ma lui sarebbe un drago Perché vada, c'ha le ali Fausto Fausto le ali Hai sconfitto Crush Con un prosciutto Sì ma comunque rimango del fatto che è un drago obeso Boh, non lo so Ma che fai, Rutte, oh sì? Non si è sentito, vero? Ma non si fa male, sul serio Cioè c'è roba da rimanerci paralizzati Lì batti il cervelletto quando cadi e ci resti Allora è bello Pianura d'autunno, vedi? Io ci vivrei Pianura d'autunno Senza qualche accetto strano Senza qualche parola strana Queste cose qui intendevo Ma non hanno neanche una parola Ma non lo so No, sono di Siena No No De De Sei andi Livorno? No De Sei di Pisa? No De Un'altra volta De Fammi chiudere la porta Ne ha visto arrivare la finanza dietro Ah, certo Abbiamo paura della finanza Ma che? No scherzo, siamo tranquilli No L'ansia, no Paura di essere ascoltata No, no Siamo tranquilli Comunque a me se vengono a fare un controllo sul conto in banca Mi regalano dei soldi per pietà Dai, ora vi faccio vedere un trucco che sapranno tutti Ma che io ho scoperto quando ero piccola Che ero da sola Che sai che facevo? Pioggiavo così Oh, ho detto Oddio Oddio L'ho aperto Oh, God OMG L'ho aperto E quindi poi sono entrata E ho visto che c'era tutto un mondo E dico Mamma Mamma mia Oh, eh Ed è lì poi si innamori di draghi Perché è sfondato un muro a chi orbate Possibilmente tra i primi Bravissima Mi sono rimasta male Qualche la domanda è le distanze, signore Bisogna salvare le tartarughe dalla zuppa Perché loro vogliono entrare nel calderone Oh, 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 oh Paura, paura Oh, l'ho mancata Va nel calderone Va nel calderone Oh, chiudi, chiudi, chiudi Chiudi, chiudi, chiudi Chiudi la livea, la F4 Regi qui Spiegarla Una palla presa Dio Ma dove è fiero lui? Mamma mia Aspetta Perché qualcuno dice del ragno delle banane Allora, sapete raga E ho visto un video Aspetta, aspetta Che il ragno delle banane Oltre ad ammazzarti Ti dà quattro ore Ah, è vero Di erezione Di erezione, è vero Il ragno delle banane Mi durello Cosa? Sì, ti rimane per quattro ore Power Eh, vabbè, però non penso tu stia bene Non credo che tu sia in forma in effetti per fare qualcosa Ti usano come attaccapanni in pratica Che fa? Ma avevano questa faccia Sì, guardalo, guardalo, guardalo Guardalo, guardalo Sembra che quando vedo mangiato sul tavolino Torni al culo, Dio Cristo Che spettacolo Donateci perché mi devo rifare il naso Mi sono buggata Che coglioni Non so se si è sentito ma ho detto Che coglioni Fa due palle ragazzi Ma io, guarda Cioè, per carità io non faccio neanche troppo caso al naso Parliamoci chiaramente Dipende, se a chi guarda Prima se a chi guarda il culo Ma che dormi Basals T'ammazzo se dormi Ti vengono a prendere nel sonno come Freddy Krueger Che bello Bellino quel cosino Specifica cosa In effetti Io buono, era del cosino Vado alle luciartole me schiattano Sembra di cioccolato dopo Oh, che bello Cioccolato Wow, cioccolato Wow Cioccolato Cioccolato Guardali, guardali Vado, sembri te Grazie Che bazzone È lì che fa Ma questo dove lo metto È un bazzone Eh, io, io fossi in te Io Ecco, eccoci Posto Però fanno ridere dai A distanza di 22 anni Fanno sempre ridere Lo so E poi E poi E poi Rubò anche la telecamera Queste sono lezioni di vita Signore E ora E ora E ora E ora trova Mi dici Pronto Cazzo Stano Vedi a fare le ose Se pare Vai, sprinti Eh, no Eh, no Eh, no Tu, ma Per tu joystick Scusa Ma, infatti Lo faccio col mio Di solito Gadget piccione Mamma mia L'ispettore Gadget Ci stupirà Come l'ultima volta E parte il denuncione Poi Povero Ispettore Gadget Ma, insomma Mamma mia Ma sta di morire Ma sta di morire Bellissima sta Eh Gasse Gasse C'è un altro dietro È di questo E poi Imbocchi la La rampa No Io imboccherei la rampa No È come ho fatto prima È vero È da qui Quindi vado di qua Sì Vai, spinta A meno che non ce n'è uno dietro No, ma mi sembra di no Così Vedi che almeno hai preso 24 secondi Ma questi sono trichetti È gente che lavora Onesta Porta rispetto Miaome e noi No, io lavoro Anch'io Eh, però Non sono una persona rispettabile No Colpisca, colpisca L'ispettore budget L'ispettore budget L'ispettore low budget Oh, ma che fai low budget? È davvero così Comunque hai visto E fare così in quest'ordine Hai guadagnato un botto di secondi Ma vorresti dire che Grazie a te? Ovvio Ma che Ammazza Ovvio Ok Ho sentito Miau Poi è un livello sensato Eccolo No, ma che livelli sensati Sono tutti livelli sensati Il piccione Il piccione Era una vittima Non necessaria Uh, si è fatta? Mamma mia Mamma mia First try Io mi ricordo il panico L'altra volta Quando si è fatto Ci siamo rimbalzati un botto Sì, è difficile Figurati nella versione originale Era ancora più difficile Sono pannoloni Non erano stanchetti col cash Boia Boh, mi faccio sparare Da una fata E chiudo Che cazzo vuol dire? Invena Più o meno Come fa un piccione Una volta ho visto Povia Ecco vai Eeeh Spara flash A bugdauz Così A bugdauz Sono sputato da tutte Ciao a tutti Ciao Ciao Mamma mia